Ciao a tutti ragazzi, io sono Nedirfa e oggi andremo ad affrontare la sfida finale per quanto riguarda Ark, l'espansione di Fjordur, ossia andare ad affrontare l'ultimo boss in modalità alfa. Non so se mai ce la faremo, ma oggi vi svelerò alcuni trucchi per riuscire al meglio in questa impresa. Il primo trucco è quello di andare a indossare assolutamente un'armatura in pelliccia. La temperatura lì dentro all'arena non è altissima come l'abbiamo trovata magari in altri punti di questa mappa, però esce fuori il cubetto, quindi è sempre meglio mettervi un'armatura in pelliccia, non c'è la necessità di andare a prendere magari anche la lontra, e l'armatura può essere anche un'armatura semplice, quindi non c'è bisogno di avere un'armatura rara o addirittura ascendente, un'armatura in pelliccia. Questa è una cosa principale. Poi se vi volete fare anche la minestra per dare un po' di calore, non sarebbe male come cosa. Dunque allora adesso andiamo a vedere come fare la minestra ed è questa qui, il progetto curry fritto. Questo piatto vegetariano piccante riempie il corpo di un piacevole calore, consumalo per incrementare il tuo isolamento ipotermico e rallentare il consumo di cibo. L'effetto dura 15 minuti, visto considerato che abbiamo la possibilità di terminare l'arena in 20 minuti, questo è uno, basta e avanza. Per farlo ci serve l'acqua, blu bacche, lungherba, miglior bacca, narcotico e sassarota. Dovrei avere tutto adesso, quindi andiamo a sì, va acceso, se no non lo fa, a farne uno, va, al limite se ne faranno due, ma tecnicamente ne servirà soltanto uno e andiamo a mettere su un tasto che non mi serve. Poi un'altra cosa importante da ricordarvi, è assolutamente importante, un altro secondo trucco è quello di portarvi le pozioni, ossia le bevande curative. Queste servono che se doveste prendere per sbaglio qualche colpo, soprattutto quando lancia le frecce di ghiaccio, vi curate subito al volo, quindi le bevande curative. Dunque ragazzi, poi il terzo trucco è quello di andare a fortificare al massimo i nostri T-Rex o gli animali che vogliamo portare. Io in questo caso ho preferito stare sul sicuro, il classico dei T-Rex, perché praticamente tutti i boss li ho sempre affrontati con i Rex, vabbè, tranne magari quelli di Crystallize, infatti si possono usare soltanto le viverne. Comunque allora adesso andiamo a vedere un po' come andare a aumentare i punti per quanto riguarda il nostro animale. Allora, qui c'è il T-Rex, praticamente dovete aumentare. Allora, vedete che questo qui ora ha già avuto dei punti e ha 725 di danno, percentuale di danno. Questo è già un punto base per iniziare, insomma, per essere arrivati. Poi dipende se andiamo a fare il gamma o il beta, però io direi, proprio per essere più sicura al 100% di riuscire a fare il boss, che dobbiamo andare ad aumentare e arrivare magari a 900.000 come avevo detto l'altra volta. Quindi adesso io i miei sono arrivati più o meno sui 1000, qualcuno magari ha anche superato i 1000, poi dipende un po' da che partenza hanno, e la vita è abbastanza fondamentale averla alta, ossia intorno ai 45.000, 50.000 di vita. Ci vuole tanto tempo, però come ho fatto io a livellarli? Li ho portati nella zona di vulcano, dove comunque è una zona ricca di tanti animali, quindi vi mettete, io ho fatto un dinosauro alla volta, un T-Rex alla volta, vi mettete in sella e mangiate tutto quello che trovate, e siccome poi sono tantissimi gli animali lì, abbastanza affollato, fate presto a prendere qualche livello. Quindi questo è l'altro trucco che vi vado a indicare. Dunque ragazzi, eccoci qui arrivati all'obelisco. Allora, un altro trucco che vi suggerisco è quello di andare all'obelisco, questo qui verde, perché qua è una zona veramente molto tranquilla, quindi mentre state qui a guardare un po', a mettere i trofei dentro qui al terminale, a mettere giù gli animali, poi
ovviamente bisognerà anche sistemarli, vedete, a me vengono sempre storti, li devo mettere dall'altra parte. Potrebbero arrivare degli animali a darvi fastidio. Qua non possono arrivare perché, vedete, è tutto isolato, cioè si trova praticamente in una zona dove è circondato dall'acqua, c'è soltanto un pezzettino di terra dove far passare, ecco, quella lì, e dove far passare gli animali, però quindi questo fa sì che non sia pieno di creature ostili, quindi vi suggerisco questo. Effettivamente gli altri non lo so, però credo che magari non potrebbero essere così, quindi venite qua ed è più tranquillo. Allora adesso andiamo a sistemare i T-Rex. Ovviamente i T-Rex saranno 19 più uno Yutiranno. Ecco. Bene, bisognerà anche poi cercare di sistemarli al meglio perché ci devono stare tutti e se escono fuori storti poi non ci stanno. Un altro trucco è quello di andare a fare prima la versione gamma o beta, in modo da far livellare lì dentro stesso i vostri dinosauri. Infatti i miei, non tutti, ma alcuni avevano fatto almeno 9 punti in più, quindi adesso glieli sono andate a mettere in danno. Allora andiamo a mettere i trofei. Poi qualcuno di voi mi ha chiesto anche l'armatura per quanto riguarda le selle. Allora c'è da dire che la sella, quella di base primitiva, dà soltanto circa 10 punti di, appunto, di armatura, e invece quelle ascendenti vanno dai 200 fino ai 300 rotte di armatura, almeno quelle che ho io. Allora clicchiamoci e partiamo, vediamo come va, speriamo bene. Dunque ecco qui subito correre sugli aiuti perché... Allora c'è da dire che un altro trucco potrebbe essere quello che ho già detto nel precedente video, di rimanere indietro rispetto a tutto il gruppo dei T-Rex. Questo perché comunque lui, il boss, farà delle skill da lontano, ecco tipo queste. Aiuto ragazzi, cioè giusto per andare a colpire gli animali, quindi se state un po' isolati teoricamente non dovrebbe farli su un singolo soggetto. Allora vediamo qui intanto come vanno questi due. Vai vai vai, occhio che ho già visto che è un po' più difficoltosa perché ha già summonato praticamente i lupi. Vabbè, questi lupi che lui va a summonare sono soltanto di livello 75, quindi facilmente si vanno a fare. Però vedete, già la vita gli rimane, è un po' più tosta qui, anzi direi piuttosto tosta, però un pochettino la sta perdendo. Vedo che poi i T-Rex vanno un po' a zonzo perché non riescono a trovare magari un punto vuoto dove andare a mordere. Ecco che arrivano, eccomi, speriamo di farcela. Anche lo Yutiranno l'ho tirato su bene, non ha tantissima vita, teoricamente dovrebbe reggere. Allora, vediamo. Aiutatemi T-Rex! Sta perdendo un po' di vita, questi sono forti, non ce la faccio a farlo con lo Yutiranno, ma anche laggato. Aspetta, magari se mi sposto, vediamo se riusciamo ad andare da dietro. Se... io dovrei teoricamente anche buffare, ecco, li ho spostati e quindi ce l'abbiamo fatta e devo riuscire, ma continuamente, ecco, vedi, ho notato che qua i lupi rispetto al gamma sono molti di più e poi le evoca molto più di frequente. Quindi per ora sta andando abbastanza bene, non ci sono state grosse perdite, lo Yutiranno anche non ha perso granché vita, però è meglio andarli a buttare sopra i Rex in modo che loro se li fanno fuori più facilmente che lo Yutiranno. E sbaglio sempre il tasto, scusate, ma nella foga dell'emozione ho schiacciato il tasto V. Guarda che skill pazzesca. Questa qui che ghiaccia è abbastanza pericolosa. Ok, sta a circa metà vita. Aiuto, tutti addosso. No, troppi questi. Ragazzi, aiuto. No, lo Yutiranno, no. Si è incastrato. Venite qua ragazzi.
vedete? Vabbè, fammi togliere, se no non mi muovo più. Ma perché tutti lo sa me? Sono troppi. Ho come la sensazione che lo tiranno a breve non ce la fa. Devo chiamare i T-Rex, ma non riesco a chiamarli. Allora, ragazzi, non mi riesco più a spostare. Ma come mai mi sono incastrata così? Niente, non si muove più. Ah, pochissima vita. Ah, forse ce l'ho fatta. Speriamo bene. Togliamoci da qua. Non riesco nemmeno più a... Manca veramente poco, ma ce la siamo... Ah, aiuto! Ce la siamo vista brutta. Andiamo un po' indietro. Ok, ragazzi, per poco, guardate lo tiranno che... Ok, ce l'abbiamo fatta. Però lo tiranno se l'è vista brutta. E che se moriva io andavo giù come una pera marcia e mi facevano fuori, forse avrei perso completamente la partita. Comunque è andata bene, però erano OP questi T-Rex. Allora, vediamo un po' se hanno... guardate, sì, hanno perso, nemmeno a metà vita stanno, però chiaramente ne hanno persa. Però 50.000 va anche bene, ma ce l'abbiamo fatta un po' non troppo facilmente, ma soprattutto credo che abbiano resistito per il discorso che avevano l'armatura, o meglio la sella ascendente. Ok ragazzi, finalmente ce l'abbiamo fatta anche questa. Vi ringrazio di aver visto. Se avete delle domande fatele qui sotto nei commenti. Adesso andiamo a vedere in base con calma che tipo di ricompense ci ha dato, ma penso che avrà dato un altro Fenrir. Dunque ragazzi, non ci avevo fatto caso, ma alla fine uno dei T-Rex è morto. Però comunque le perdite sono state veramente limitate per fortuna. Però molti hanno perso anche quasi metà vita. Dunque allora, le ricompense sono... Oh, finalmente! Allora, la skin del Mjolnir, non so come si pronuncia, scusatemi, ma per quanto riguarda quando ci sono questi nomi molto difficili, non so mai la pronuncia, fatemi sapere come si va a pronunciare. La skin l'abbiamo finalmente ottenuta e poi ci ha dato un livello 225, però sempre maschio, mi pare che anche quello che avevo in base era un maschio, e poi la solita bandiera. Ok, vabbè, sono abbastanza soddisfatta, finalmente ce l'abbiamo fatta. Vi ringrazio di aver visto, ciao a tutti, mi raccomando mettete un bel mi piace per l'impresa, alla prossima! Comunque ragazzi, ho trovato poi dentro, togliendo il dino, 500 di elemento e infine finalmente anche questo qui, il trofeo.